È cominciata poco prima delle 11:30, la giornata più lunga del presidente della regione Raffaele Lombardo. Giunto a Palazzo dei Normanni, il governatore è entrato a Sala d'Ercole per la seduta straordinaria dell'ARS, con al centro dei lavori la sua vicenda giudiziaria legata alla richiesta di rinvio a giudizio al Tribunale di Catania per concorso esterno in associazione mafiosa. Una seduta che ricorda quella di 2 anni fa, quando lo stesso Lombardo, allora da indagato, oggi da imputato, si difese con unghie e denti dalle accuse di mafia dopo la pubblicazione di alcuni verbali su diversi quotidiani. E oggi non è stato da meno, sappia quest'Aula, esordito Lombardo, che non esiste un solo video, né un contatto illecito, né una relazione di servizio, non una telefonata, né un solo fatto, né un solo scambio, né un procurato vantaggio che mi possa legare al crimine organizzato. Ma Lombardo è chiamato anche a rintuzzare gli attacchi politici provenienti non solo dalle opposizioni, ma anche da alcune correnti interne al PD, partito che sino ad ora ha condiviso, pur con qualche mal di pancia, gli ultimi 3 governi. E a chi gli chiede di indicare la data delle sue preannunciate dimissioni, il governatore ha replicato in aula: lo dico per chi verrà, la si smetta per l'avvenire con la barbarie di invocare dimissioni prima che abbia inizio un processo. Tuttavia Lombardo ha auspicato che in Sicilia si anticipi il voto all'autunno prossimo, intanto ha proseguito: è nostro dovere continuare a lavorare ed ha concluso: mi dimetterò prima del verdetto, sia di assoluzione o di condanna. Subito dopo è cominciato il dibattito, con l'opposizione compatta a chiedere le dimissioni immediate di Lombardo. Intanto si attende il pronunciamento del commissario dello Stato sulla legge finanziaria approvata prima di Pasqua all'ARS. Alcune norme rischiano di essere impugnate, come quella che consente ai comuni di derogare al patto di stabilità per assumere i precari.